Quante cose sono cambiate nella vita. Bentornati a tutti, oggi voglio presentarvi una canzone di Vasco Rossi, Quante volte. Quante volte parte con un accordo di Do maggiore. Do maggiore, terzo dito della mano sinistra al terzo tasto della quinta corda, il dito 2 al secondo tasto della quarta corda, il Sol, terza corda libera, e il dito 1 al primo tasto della seconda corda. Questo è il Do maggiore. Poi incontreremo un Fa maggiore ed è anche l'unico accordo col barré. Vi posso dare un piccolo suggerimento? Facciamo un passo indietro. Prima di fare il Fa maggiore, facciamo un Mi maggiore mettendo il dito 2 al primo tasto della terza corda, che è un Sol diesis, il dito 3 al secondo tasto della quinta corda, che è un Si, e il dito 4, il mignolo, al secondo tasto della quarta corda, che è un Mi. Questo accordo qui è un Mi maggiore. E abbiamo l'indice là per aria che non sta facendo niente, che ci servirà per fare il Fa maggiore. Se questa diteggiatura del Mi maggiore con l'indice alzato la portiamo giù di un tasto verso la cassa armonica e l'indice lo mettiamo in barré al primo tasto, questo è il nostro Fa maggiore. Quindi potremmo usarlo anche come esercizio, Mi maggiore e Fa maggiore. Naturalmente, se continuiamo a scendere, ci sarà un Fa diesis e il terzo accordo che è un Sol. Quindi la nuova diteggiatura che vi ho detto del Mi maggiore col barré al terzo tasto è un Sol maggiore. Questo è un altro accordo in barré che volendolo possiamo sostituire, così rimane solo il Fa maggiore in barré. Mettiamo il dito 4 al terzo tasto della prima corda, che è un Sol, il dito 2 al terzo tasto della sesta corda, che è un altro Sol, il dito 1 al secondo tasto della quinta corda, che è un Si, e questo è il Sol maggiore senza usare il barré. Quindi alla fine abbiamo ridotto questo brano qui, possiamo avere solamente il Fa maggiore in barré. Molti consigliano di fare anche un Fa 7 più, però impariamo a fare il Fa maggiore. Tanto prima o poi lo dobbiamo fare il Fa maggiore, quindi con calma, cioè il Fa maggiore, gli accordi in barré li dobbiamo fare, quindi approfittiamo che questa canzone è molto lenta, quindi questo è un Do e Fa maggiore, ok? Poi altri accordi che incontriamo, un La minore, il La minore, praticamente se noi ci posizioniamo in Do maggiore, il La minore lasciando il dito 1 al primo tasto della seconda corda, il dito 2 al secondo tasto della quarta corda, il dito 3 l'abbiamo al terzo tasto della quinta corda per fare il Do maggiore. Il dito 3 lo portiamo al secondo tasto della terza corda sul La e questo è un La minore. Questo è un La minore, normalissimo La minore al pettine. Poi abbiamo un altro accordo che è un Re minore. Il Re minore, dito 1, primo tasto, prima corda, Fa. Dito 2, secondo tasto, terza corda, La. Dito 3, terzo tasto, seconda corda Re, dalla quarta corda libera in giù, questo è un Re minore. Un altro accordo ed è anche l'ultimo, così adesso vado a memoria, ed è il Mi minore. Il Mi minore, mettiamo il dito 2 al secondo tasto della quinta corda che è un Si, il dito 3 al secondo tasto della quarta corda che è un Mi. E niente, questo è il Mi minore, dalla sesta corda in giù è un Mi minore. Quindi facciamo mente locale, torniamo indietro un attimo, abbiamo un Do maggiore, un Fa, un Sol che possiamo anche fare senza barré, poi torna in Do, due battute di Do, poi fai un Fa, un Sol e poi se ne va nel La minore, Re minore, Mi minore,
e do. Adesso comunque metto su la canzone e vi dirò gli accordi. Era giusto per fare una carrellata degli accordi che incontriamo. La pennata, anche qui, sempre vale il discorso che io ho una chitarra classica. Vasco Rossi è... con la chitarra acustica o la chitarra elettrica. Però a me piace la chitarra classica e io la suono con la chitarra classica. Quindi il Do maggiore, quando è lungo, potremmo fare questo tipo di pennata qui. Il tempo è 4 quarti, quindi potremmo fare una pennata giù e una pennata sempre in giù più lunga. Quindi due pennate, una, due, poi due pennate nei bassi e una pennata lunga. Vi faccio sentire quando l'accordo è lungo, è più di una battuta. Quindi quando è più di una battuta potremmo fare due bassi, mentre quando la battuta è corta, due bassi, due pennate sui bassi, fa maggiore, sol maggiore e due battute di do, fa maggiore, sol maggiore e do. Questo tipo di pennata è mio personale, io di solito te la suoni e te la canti, quindi andare dietro il disco, naturalmente il disco è molto elaborato, quindi comunque questo tipo di pennata ci permette di stare a tempo, due bassi, altrimenti è la pennata lunga, fa, sol, come ci pare, anche perché io la pennata, onestamente, faccio fatica a descrivere la pennata, perché a me piace anche... anche ad arpeggiare. Mi piace molto, per quello che preferisco la chitarra classica. Niente, con questo ora metterò il brano musicale, vi dirò gli accordi. Naturalmente parte in do, se non arrivo a fare il passaggio fra video e audio, solo audio, e vi ricordo che il primo accordo è un do. Quindi partiamo con un do maggiore. Sol maggiore due battute. Do quattro battute. Fa maggiore. Quante cose sono cambiate nella vita, quante cose sono sempre così. Fa maggiore. Quante volte ho pensato è finita, poi mi risvegliavo il lunedì. Fa maggiore. Quante volte ho pensato nella vita, voglio fare quello che mi va. Fa maggiore. Poi le cose mi sfuggivano tra le dita e arrivava la realtà. La minore. Fa maggiore. Quante cose sono passate. Sol maggiore. Do maggiore due battute. Fa maggiore. Quante cose che non torneranno. Do maggiore due battute. Fa maggiore. Quante volte ho pensato nella vita. Do maggiore due battute. Anche senza di te. Fa maggiore. Poi mi risvegliavo tutto sudato. Do due battute. Senza capire perché. Fa maggiore. Quante volte ho sol sbagliato maggiore, sì. Do maggiore due battute. Quante volte è andata bene così. Fa maggiore. Quante volte ho fatto sol finta maggiore, di niente. Do. Ma ho capito. La minore. Sì. Fa quante maggiore. Volte sono sol. Arrivati. Do maggiore due battute. Fa anche maggiore. Sol maggiore. Do maggiore due battute. Fa maggiore, sol maggiore, do, la minore, fa, sol, mi minore, la minore, re minore, sol maggiore, mi minore, la minore, fa maggiore due battute, sol maggiore due battute. Fa maggiore, sol,
Fa minore, Fa maggiore, Sol, Mi minore, La minore, Fa maggiore due battute, Sol maggiore due battute, Fa maggiore, quante volte ho pensato Sol, nella vita, Do maggiore due battute, senza di te. Fa maggiore, poi mi risvegliavo Sol maggiore, tutto sudato, Do maggiore due battute, senza vita, che Fa, quante volte ho sbagliato, Sol, sì, Do maggiore volte due battute, è andata bene così, Fa maggiore, quante volte ho fatto Sol finta maggiore, niente, Do, ma ho capito, Sol, La sì, minore, Sol, Fa, quante volte Sol, arrivati, Do maggiore due battute, Fa, anche se ero già Sol, migliore, Do, otto pennate, Fa maggiore, Sol, Do maggiore due, Fa maggiore, Sol maggiore, Mi minore, La minore, Re minore, Sol maggiore, Mi minore, La minore, Fa maggiore due battute, Sol due battute, Fa una pennata, Sol una pennata, Do una pennata,